Uscirà nel giorno di San Valentino il nuovo singolo della band campana Engage, si intitola Anima Calabra, nasce infatti in Calabria, si ispira alla nostra natura e le sensazioni che qui si possono respirare, è un inno all'amore. Vediamo il servizio di Livia Blasi. Sono giorni che sono anni che non ti posso parlare, anima calabra, tu sì che sai mancare, e la tristezza della città dove non c'è il mare porta ad un vuoto, fai attenzione che ci può inciampare. C'è il mare di Calabria a fare da sfondo, quinta, palcoscenico, spettatore, un mare che resta muto ed assiste allo spettacolo che prende forma e vita, i corpi, le mani, gli strumenti, le voci, il talento del gruppo Engage, giovane formazione che si sta facendo spazio nel mondo della musica, composta da 5 ragazzi provenienti principalmente dalla Campania, dal cuore dell'Irpinia. Gennaro Caggiano, 19 anni, voce e chitarra, musica, testi, frontman del gruppo; Simone Oddo, 24 anni, chitarra del gruppo; Andrea Santosuosso, 22, bassista; Marica Mirra, 16, la voce corista, e Simone Mozzato, 29 anni, alla batteria. Vale la pena di nominarli tutti perché dal 2011 che il progetto Engage prova a fare musica ed opinione. L'ultimo importante traguardo raggiunto è stato la vittoria del premio Miglior Produzione Musicale Italiana in occasione del Festival di Sanremo Rock sul prestigioso palco dell'Ariston. Engage significa impegno sociale, dire la propria, non fermarsi, mentre l'acronimo auspica l'arrivo di un'era in cui si possa celebrare la gloria della natura e della sua energia. Insomma, si tratta di un progetto filosofico e musicale. Ma questo brano, che esce per San Valentino ed è intitolato Anima Calabra, è un brano in cui si vuole cantare semplicemente il sentimento, le sensazioni, pochi ragionamenti e tanto cuore. E cammino volando un'emozione straniera, tu che mi insegni la primavera. E soprattutto tanta nostalgia per quell'anima calabra, un inno a lasciarsi andare, spiega Gennaro Caggiano, mentre l'anima calabra porta bellezza, ricordi, edifica spazi, così si dice letteralmente nel brano, e soprattutto insegna la primavera, dunque qualcosa di inestimabile, e ama. E fosse stato anche solo per una notte, ne sarebbe valsa la pena. Dimmi se almeno per quella notte m'amasti.